Ricoveri e contagi, i numeri consegnano ancora a Padova il preoccupante primato regionale. La curva non scende da noi a Padova, ma neanche in Veneto. La curva sta salendo con una pendenza, diciamo così, inferiore rispetto però non piega. Contagi che si registrano anche tra i pazienti al Sant'Antonio e al Giustinianeo. Abbiamo questi due piccoli focolai che coinvolgono qualche unità di ospiti e 3 operatori in tutto. Pazienti che al momento del ricovero erano negativi. Infettati dunque da personale sanitario non vaccinato? Noi stiamo esaminando tutte le possibilità di come si sia sviluppato questo contagio. Naturalmente questa è un'ipotesi, ce ne sono anche altre. I dipendenti che sono risultati positivi vengono, come dire, allontanati dalla corsia ospedaliera e poi prima di ritornare devono avere, come dire, quelle caratteristiche necessarie a poter operare all'interno della corsia ospedaliera. Quindi nei reparti ospedalieri c'è ancora personale non vaccinato. C'è una percentuale pari a circa il 10% dei nostri 8.000 dipendenti che ancora appunto non sono stati vaccinati. Se non c'è modo di adibirli ad altre mansioni o si convincono o verranno sospesi. Intanto l'arrivo di 125.000 dosi di Pfizer è stato annunciato con entusiasmo, ma si tratta di fornitura settimanale per tutta la regione, troppo poche per imprimere quell'accelerazione che il governo promette ormai da 2 mesi e intanto è scesa l'età critica in terapia intensiva, la media dei ricoverati a 64 anni.